Sta trosa pristina Ero stato affidato alle cure di un dotto francescano inglese Il cui nome era Guglielmo da Paschervi Dunque conserva le tue paure per quello che ti toccherà vedere E non per quello che non vedrai mai Mentre la popolazione degli inferi pareva essersi data convegno In quella sedia oscura tanto che De rimase intramortito Mai ho vissuto giorni pessime come questi Il giovane corpo di Adelma, povera, fragile, creatura di Dio E' stato rinvenuto senza vita Quale? Alle prime luci dell'alba? E' morto al negato e non da molto Stavolta non c'è dubbio, riconosco tutti i segni Non vi direi questo se non fosse che anch'io vorrei capire Che cosa si nasconde in biblioteca La biblioteca è un immenso labirinto Ho ragione di credere che si tratti di un manoscritto Che ho trovato oltre mezzo secolo fa a Silos La paura è il fondamento della fede Fossa la grazia divina Vegliare su di noi L'amore ha molte proprietà, sai? Femmina il mondo Femmina il diabo Ai no, ai no, ai no Conosco cosa sento sotto Cosa provo Voi Siete mai stato innamorato? Io Temo di no Il diavolo non è il principe della materia Il diavolo è l'arroganza dello spirito La fede senza sorriso La verità che non sa cedere mai al dubbio Tuttavia soltanto i fogli e i bambini conoscono la verità Rinuncia a cercare la giustizia in questo mondo, figliolo I Stattrosa Cristina Namin Namin Nиц Nodatene Grazie a tutti.